Vittoria interna per il Certosa di Russo che batte il Gaeta per 3-1 nel match casalingo grazie alla doppietta siglata da Muzzi. Certosa che resta così al terzo posto a quota 44 punti, un punto in più del Città di Anagni al quarto posto. Prima occasione e gol subito per il Certosa che passa in vantaggio al sesto minuto con il sinistro di Battisti. Portiere ospite battuto e 1-0 in favore dei padroni di casa. La compagine biancorossa reagisce poco più tardi, parla in verticale con il portiere dei padroni di casa che riesce ad intervenire. Si trattava di Palmieri, ancora Gaeta pericolosa questa volta dalla distanza, destro che termina oltre il palo. Poi il Certosa si fa vedere alla metà della prima frazione di gioco, occasione che arriva sulla zona di sinistra del campo, cross all'interno dell'area di rigore, la conclusione ancora da parte di Battisti termina alta sopra la traversa. Gaeta invece pericoloso sul finale della prima frazione di gioco, ultima occasione della prima parte ancora per il Certosa che va vicino al raddoppio, riesce poi la parata da parte di Zuccaro. Ancora Certosa che agisce sul lato destro del campo, conclusione murata dal numero 1 del Gaeta. Il Certosa chiude il match nella seconda frazione di gioco, al terzo è Muzzi con il destro a trovare il diagonale perfetto, portiere ospite battuto e 2-0 in favore dei padroni di casa. Gaeta che allora prova a reagire con questa conclusione da fuori, poi sugli sviluppi di un calcio d'angolo arriva il penalty in favore della formazione ospite, penalty siglato da Vicalvi di Frosinone. Da battere va a Gore e al sesto minuto il match va sul 2-1 per il Certosa. A questo punto ci sono pochi comunque problemi, palla all'interno dell'area di rigore, palla ad uscire e ancora Muzzi, questa volta a fil di palo sul primo palo, trova la doppietta personale all'11° minuto di gioco con il match che va sul 3-1. Una sola occasione nel finale ed è per il Gaeta, cross all'interno dell'area di rigore, Certosa a smanacciare, poi pallone che termina sul fondo, infine il triplice fischio.